Siamo a Düsseldorf, al BUT, il più grande salone della Germania, il più grande salone nautico della Germania. Siamo venuti qui per fare il nostro speciale e per presentarvi alcune delle barche che sono esposte qui in salone. In questo momento ci troviamo nello stand della Beneteau perché vogliamo farvi vedere il FES 36. Non è una barca nuovissima, ma fino ad oggi non abbiamo mai avuto la possibilità di mostrarla, quindi ne approfittiamo oggi e approfittiamo anche di Stefano Pizzi della Spartivento. La Spartivento è uno dei maggiori importatori di Beneteau in Italia. Ciao Stefano. Ciao Maurizio. Allora Stefano, abbiamo detto FES 36, barca che per chi ama le performance è un sogno. Ce la vuoi descrivere? Ci vuoi dire di che tipo di barca stiamo parlando? Certo Maurizio, te la descrivo con piacere. La barca è sicuramente una barca intanto innovativa per tanti motivi che andiamo a descrivere. È sicuramente una barca che tanti si pongono la domanda, dice perché regata o perché crociera, o se posso coniugare tutte e due le parole per poi renderle efficienti. Effettivamente il cantiere Beneteau e Seascape hanno provveduto a questo e chiaramente anche i progettisti. Come? Lo diciamo subito con gli spazi. Intanto abbiamo un baglio di poppa che è 3,80 m per una lunghezza di 11 metri. Perciò baglio di poppa 3,80 m per un baglio massimo 3,80 m. Perfetto, sì, perfetto. Per cui la poppa è il 100% del baglio massimo. Benissimo. Perfetto. E su questo come facciamo a capire ora le prestazioni della regata? Sono chiaramente quelle relative al peso. È molto importante capire che la barca è stata progettata e costruita da Beneteau e Seascape con un'infusione sottovuoto di resina. Quindi questo ha permesso di avere una struttura quasi monolitica, cioè senza mobili all'interno che appesantiscono per fare questa struttura un po' più rigida, insomma più robusta, per cui il peso è contenuto in 4.800 kg. Che per un 36 piedi sono veramente pochi. Assolutamente sì, sono veramente pochi, basta pensare al nostro FES 44 che ne pesa il doppio, quindi chiaramente... Senti, 4.400 kg con una superficie velica? Abbiamo 80 metri quadri in andatura in bolina, mentre se andiamo in andature portanti arriviamo fino a 180 metri quadri di superficie di spinta. Per cui facciamo peso più superficie velica e abbiamo una barca che necessariamente cammina bene. Assolutamente sì. Benissimo, senti, io qui vedo le panche che sono amovibili proprio come barca da regata vera, perciò io muovo quelle panche e ottengo molto spazio di manovra per la regata. Assolutamente sì, le panche sono in pratica smontabili, sono in dotazione di serie, non è un'opzione. Questa opzione ci permette al randista chiaramente che sta seduto comodamente o su dritta alla parte opposta per tenere chiaramente i winch che hanno la parte frontale, e la parte dietro troviamo il trasto della randa che è manovrabile, quindi da stare per una persona seduta comodamente. Benissimo, poi invece finito di regatare, quando ormai ho vinto tutto, devo andare in crociera, ok? Perché devo portare anche la famiglia. Perciò devo ritrasformare la barca in una barca da crociera, rimetto le panche, ho il tavolino del pozzetto che so che non si smonta in regata. No, assolutamente non si smonta, ha le alette chiudibili, quindi non ha nessun impedimento. Benissimo, per cui in crociera io già ho il tavolo in pozzetto, scendo sotto coperta e la prima cosa che noto è una colonnina che mi si para davanti. Che cos'è? Quello è il frigorifero, quindi si è cercato di diminuire in pratica la curvatura della cucina, quindi impedendo la discesa delle scale con questo frigorifero frontale che ha i due spazi a destra e a sinistra per poter far transitare le persone. Chiaramente questo frigorifero può essere collegato con la cucina con un piano di supporto che quando si vuole si appoggia e diventa tutt'uno per poter lavorare in cucina e fare quello che vuole. Ecco, voi dovete sapere che questa barca è disegnata per lo stile e gli interni da Lorenzo Argento e Lorenzo è un personaggio molto innovativo, per cui è abituato a fare queste cose che non sono mai state viste fino a questo momento. Infatti questa barca ne ha diverse. Qui per esempio ritroviamo il tavolo da carteggio che ormai era una cosa che non si vedeva più. Ritroviamo il tavolo da carteggio che chiaramente è stato riproposto in maniera standard, anche sullo smart working l'armatore può anche pensare di lavorare in barca. Sì, certamente, e anche le cabine di poppa Lorenzo l'ha pensate in double fass. O faccio la crociera e ci dormo, oppure faccio la regata e ci metto le vele. Infatti con la regata sono smontabili, quindi sia la destra che la sinistra si possono smontare per metà e appoggiare le vele o altro, mentre invece quando diventa crociera diventano due letti comodi per due persone. E l'ultima chicca ce l'ho al bagno. Il bagno sì, assolutamente sì, perché in un bagno abbiamo concentrato un bagno molto comodo, nascondendo il lavello, rendendolo pieghevole e quindi nascondendolo sul WC, che il WC diventa di facile utilizzo quando si chiude.
Perfetto, per cui non mi devo accontentare del lavellino piccolo piccolo come si vede a volte, invece ho un lavello molto grande, ma una volta che lo alzo ho anche un bagno molto grande. E con questo io penso che vi abbiamo detto un po' tutto su questa barca, poi se avremo occasione di provarla chiaramente vi diremo molto di più. Prima di salutarci però ti volevo fare un'ultima domanda. Dimmi. Spartivento è una delle società di charter più grandi d'Italia, voi avete tantissime barche. Hai intenzione di mettere anche alcune di questi first dentro la flotta? Guarda Maurizio, stiamo studiando già i nostri First 53, che abbiamo degli armatori felici e contenti che vorrebbero avvicinarsi al charter chiaramente per un progetto di gestione. Non ti nascondo che stiamo studiando anche le barche più piccole e ora tra un annetto ci metteremo anche mano sullo studio sui First 36 e sui 44 anche. Benissimo, ti ringrazio molto Stefano, al prossimo video. Prego, grazie a te Maurizio. E con questo chiudiamo qui questo nostro video, io spero che vi sia interessato, se è così fatecelo sapere, dateci il vostro like, non mi rimane altro che salutarvi e darvi appuntamento al prossimo video con SVN Solo Velanet.